Piante, piante e ancora piante. L'ulivo è una pianta molto molto antica ed è peraltro simbolicamente molto importante nella storia dell'umanità, in molte religioni, molte culture. Ecco perché nella mia pietà c'è un ulivo, senza dimenticare che simbolicamente anche a livello biblico è estremamente importante, perché si dice che alla fine del diluvio universale una colomba portò a Noè un ramoscello di ulivo, e questo stava appunto quindi a simboleggiare la rinascita, la fine del castigo e la riconciliazione con Dio. Senza contare che l'ulivo rappresenta Gesù stesso, che infatti viene detto l'unto. Quindi l'ulivo come rinascita dopo il male. Questo ulivo in qualche modo nasce proprio dalle macerie di un tempio, antico tempio romano. All'epoca di Gesù c'erano i romani che dominavano. Quale simbolo migliore se non l'impero romano di eccesso, di potere, di civiltà che ha conosciuto il declino e la rovina per via dell'avidità. Sto dipingendo piante da giorni, piante e pietre, sono delle parti molto importanti dello sfondo della mia pietà, che hanno un valore simbolico per me. Allo stesso tempo questi alberi così nell'oscurità vogliono essere un piccolo omaggio a un pittore che io amo molto, che è Arnold Böcklin, un simbolista. Uno dei suoi quadri più famosi, nonché uno dei miei preferiti, è l'Isola dei Morti, dove su un'isola ci sono i resti di un antico tempio, comunque una struttura, alberi. Non ho potuto usare lo stesso tipo di alberi, che credo fossero cipressi, ma ho scelto l'ulivo perché simbolicamente è molto importante e potente. Questi alberi sono visibili solo in parte perché sono un po' celati dall'oscurità. Secondo me contribuiscono a creare una sensazione di profondità al dipinto, una vera e propria scenografia delle quinte e una sensazione più suggestiva che riguarda il contesto in cui si trovano i protagonisti della pietà. Ma questa pietà in realtà è ricca di protagonisti, di personaggi, di allegorie, e questo è uno dei motivi per cui sto cercando di fare al meglio ogni singolo dettaglio, ogni singola foglia, ogni singola pianta.